cranio. Va incontro alle navi, gioca saltando, gareggia anche e supera le vele anche se molto gonfie. Un delfino portato nel lago Lucrino durante il principato del divino Augusto amò un giovane figlio di un povero che da baia si recava nella scuola di scrittura a Pozzuoli, che lo chiamò con il nome di Simone e che si tratteneva nel mezzogiorno per ore dopo averlo attirato a sé abbastanza spesso con briciole di pane che gli portava. In qualsiasi ora del giorno chiamato dal ragazzo, sebbene nascosto e nelle profondità, correva dal fondo e mangiato dalla mano porgeva il dorso al ragazzo affinché salisse, nascondendo, per così dire, le punte della pinna in una fodera, e portava il ragazzo a Pozzuoli a scuola attraverso l'alto mare e riportandolo per moltissimi anni nello stesso mondo, fino a quando, morto il giovane per una malattia sconosciuta, continuando comunque a venire nel luogo consueto per la tristezza e per dolori simili, esso stesso, come nessuno potrebbe dubitare,